Anche oggi studiamo una delle scene della Gatta Cenerentola, il capolavoro assoluto di Roberto De Simone, che ci offre la possibilità di studiare un nuovo corredo linguistico su tutta una serie di parolacce che oggi io proverò a spiegare una ad una, grazie sempre allo studio linguistico di Roberto De Simone. Come si può non sapesse rispondere? Ana chiarchiolla, guitta, spitalera, sorchiamucchi e tacandre, pisciapetta, la merdosa e bavosa come te. Oh! Ah, che minuetto! Cominciamo da Chiarchiolla. Chiarchiolla è la donna sudicia, lurida, zozza, sporca. Semanticamente Chiarchiola è da chiarchio o chiarchio, sapete cos'era? Era lo sporco, lo scorzo, era quella crosta che si formava dentro alla botte, no? Dopo usi continui, o chiarchiere tallone, era la crosta, scusate, veramente fa schifo a pensarlo, era la crosta dei talloni, lo chiarchio dei talloni, quindi la donna sporca, zozza, sporca di tartaro. Guitta è la donna abietta, la furfantella, la ladroncella, quella proprio veramente è la donna, bisogna stare attenti, pericolosi, non bisogna farla entrare, come dice il Basile nell'Ucunto dei Ligunti, chi ha fatto trasire questa femmanella Guitta rinda la casa mia, è pericolosa, ladroncella. In realtà il Guitto, recentemente inteso anche come attore comico, l'attore, quello che tento di fare io ogni tanto, i Guitti sono gli attori comici, diciamo, di infimo ordine, quelli sempre spiantati, quelli, diciamo, sempre, come devo dire, sempre eternamente senza denaro. E poi c'è Spitalera, che teoricamente sarebbe la servente di ospedale, colei che opera appunto nell'ospedale, però per traslato è anche la donna di malaffare. Naturalmente non si sentono offese le spitalere moderne, le donne che oggi lavorano, che sono serie professioniste, il termine, la locuzione risale veramente a tempi lontanissimi. Ne sorchiamucco, o surchiamucchio o babbeo, è lo stupido, lo scimmiotto, è colui che gli cola il mucco dal naso, il muco nasale, e se lo sorchia, quindi se lo tira su, o sorchiamucco, oppure addirittura se lo mangia, o muccus, uomo di scarso valore, o muccusielli in napoletano diminutivo di muccuso, è quel piccolino che vuole si dà le arie da grande, che vuole dire la sua. Ietta Cantor è la sguattera di casa, diciamo, nell'elenco delle vaiasse domestiche, delle donne di servizio di casa, era quella che aveva proprio di più infimo ordine, quella che si occupava di svuotare il pitale e il cantaro, Ietta Cantaro, il cantaro, e quindi per riporlo nel cosiddetto carro dello mardaiolo quando passava il carro. O cantara è dal greco cantaros, che significa coppa. Noi sapete, siamo una lingua, noi parliamo greco, latino, dicevano i napoletani antichi, a stu munno solo cantare è necessario, ecco, meglio un cantare in capo che non s'anculo, si usava dire. A causa di Ferdinando I Borbone il cantaro in lingua napoletana è anche Usipep. Sì, in questo caso il riferimento, non ci crederete, ma all'imperatore Giuseppe d'Asburgo, che era il cognato di Ferdinando Borbone, il re Nasone, il re Lazzarone. Lui, sapete, dice la leggenda, ai suoi ospiti, ai suoi amici, seduto sul cantaro nella camera da letto. E allora, a testimonial del cantaro, il cognato, Peppe d'Asburgo, Giuseppe d'Asburgo, gli regala un cantaro meraviglioso, decorato di qualità straordinaria. E quando lui chiedeva il cantaro, diceva ai propri figli, iata piglia o cantaro di zio Giuseppe, e quindi Ozipep. Ecco perché in lingua napoletana o cantaro e Ozipep. Pisciapetta è la donna sporca di Piscia, la piscia sotto, quella che si è sporcata la pettola della camicia, la falda della camicia, e la donna incontinente, non riesce a trattenersi, pensate un po'. Quindi per traslato in qualche modo anche la donna laida, zozza, sporchissima. Muzzucutola è la donna maldicente, a capere, quella che parla di tutto e tutti, quella che fa o pigli e porta, e ogni volta che piglia e porta aumenta sempre la portata della falsità che sta riportando, che la tiene la lingua muzzucutolo, da muzzicà, quindi da far male. E poi c'è merdosa, è la donna di merda, la donna sporca di cacca, scusate, è forse l'equivalente femminile dell'uomo di merda 71, che in questo caso la merdosa, c'è anche un diminutivo, merdusella, che la merdusella è la ragazzina che vuole darsi le arie da grande, quindi donna laida, donna zozza, donna veramente volgare. E infine bavosa, è l'invidiosa, quella che
che è impotente davanti alle cose, che è una donna fiacca che vive delle invidie, che ha fatto occhio chino e mano vacante e quindi gli scende la bava dalla bocca, dall'invidia, è bavosa. Mammolo Carmine, chiacchiolla, uirte, spitalera, sorchiamucca, muzzucudolo, mordoso, bavosa. I cucciure e rosa oggi. A Napoli ogni giorno c'è sta cosa fa e allora ho pensato di fare un libro, Napoli 365, che ogni mattina ti suggerisce dove andare, cosa celebrare e che cosa fare. Insomma, un libro da tenere in gabinetto e studiare, perché si sa, nessuno nasce imparato, a cantata villa.